Ok, oh no, cazzo, ci ho provato di nuovo, proviamo di nuovo Proviamo Ora, sei, oh cacchio, dannazione, cazzo Bastardo Non di quel palazzo, dai, oh no, ci mancava tutto questo, che palle Che cazzo Non fa niente, torniamo di questi gnomi che erano qui, eh Va bene? Va bene Proviamo di nuovo questi gnomi di merda Che rubano le giardine, che non avrò così possibilità Mi danno fastidiose per scherzare, giovani, maghi, stregoni, demoni, diaboli Che fanno fastidiose Devo abbastare, basta col pelo Oh no, mi hanno rubato il jabat Stupiti Ah ah ah, ti ho rinterato in faccia Ah ah Oh no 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 no, dannazione, sono troppo avvicinato Davo le tonane queste cose, se no mi cercheranno di robarmi Sì, è vero Ancora tu? Come sei alzato così i piedi? Adesso ti la faccio tornare la tana, eh Ti lancio come una bestia, eh Oh Dai, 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 dai Ti lancio, eh Oh no, non ho affatto mettere la Basterò Ti lancio Oh, adesso l'ho fatto fuori, eh Mancherò fuori di uno Eccolo Mi ha preso lì, lì, lì Basta di giocare, eh Mi sono incazzato, eh Vaglia fuori dove eri in minuto, eh No, non ho ancora preso Non ho lanciato ancora dentro Ecco, sei andato fuori Oh, va bene Ci è mancato un pelo, grazie satana Oh mio satana, oh mio satana, oh mio satana Oh, le leggi è Grande Così avrò le leggi è Grazie satana Oh mio satana Ce l'ho scelto, oh mio satana, oh mio satana Mio satana Va bene Prendiamo questi, le cose E ci rendiamo via, eh Eccolo Ecco le lezioni Ok Spero che abbiamo tutto il giorno Poi a giocare questa notte Siamo a 8 dicembre Ok Possiamo passare dentro Finamente Abbiamo preso anche il tempo Ancora di più, eh Ce l'abbiamo ancora il tempo Ancora di più Ah, salto Oh, vero male che non mi ha fatto perdere energia Ok Andiamo a catinare Va bene Oh Scusa Scusate Sono un po' semino Penso che mi secca Da molte secole di pochi Vabbè non fa niente Oh no Di nuovo di lui Che palle di nuovo Ancora è quello Ancora è quello Piz Allora Se era andato via Credo Può darsi che era fuori Aspetta Forse era io a preso Oppure no No Ma che sto facendo Che sto facendo? Dove sto andando? Io non ho scelta Forse Forse avevo dimenticato le stelle Non lo so Forse devo stare Andare via Credo devo andare via Credo potassi sì Forse base No, no, no Non c'entra niente Si era andato via Credo potassi di sì Non lo so Non ho idea Come devo fare Ma che sto andando in qui Non so che sto camminando Non so sto andando via Pazzo Oh porco Dio Mi sono caduto L'energia di nuovo Cosa avrò Questa ancora Speranza Se sto andando via Che cazzo sto andando Ah Credo che stiamo tornando Ancora in te Credo che avevo visto Abbiamo visto Una stella completita Che ho visto Proviamo No Questa non c'entra Ah Non c'è il salto Aspetta aspetta Sembra un simbolo della chiave Del book C'è la stella Ah abbiamo preso Dieci È vero male Adesso abbiamo preso Il completimento C'è la stella Complimento Finalmente Dai Oh Bravo Molto bene Ponte satra Hai completato La fita Il tempo Ha cerrato E diventa Tuornezza Spersonale Va bene Va bene Abbiamo preso Le stelle E questo E questo Il 30 Gine Che Infondoro Tutto L'abbiamo preso Le gelatine E' pieno Di più Non lo so Va bene C'è il nostro amico Tra poco Inizierà Le ginande Dei punti E le case Che giornata